e ascoltalo tutti i giorni. Io vorrei se la sua vita vivessi anch'io. Oh, quale gioia io proverei a somigliarlo ed ascoltarlo tutti i giorni. Io vorrei se la sua vita vivessi anch'io. Oh, quale gioia io proverei. Padre Celeste, ti ringraziamo per l'opportunità che abbiamo ancora oggi di prendere la tua parola e di leggerla. E abbiamo letto nel libro che chiunque legge, che chi legge e coloro che ascoltano sono benedetti. E Padre, aspettiamo che tu prendi queste scritture che noi leggeremo per portare gioia, pace e tranquillità nelle nostre anime. Poi accodalo, Padre, mentre te lo chiediamo nel nome di Gesù Cristo. Amen. Prenderemo nel libro di Giovanni, capitolo 3. Libro di Giovanni, capitolo 3. Leggiamo dal primo versetto. C'era tra i farisei un uomo chiamato Nicodemo, uno dei capi dei giudei. Egli venne di notte. La Bibbia dice che egli venne di notte da Gesù ed egli disse: Rabbi, noi sappiamo che tu sei un dottore venuto da Dio, perché nessuno può fare questi miracoli che tu fai se Dio non è con lui. Gesù gli rispose: in verità ti dico che se uno non è nato di nuovo non può vedere il regno di Dio. Nicodemo gli disse: come può un uomo nascere quando è già vecchio? Può egli entrare una seconda volta nel grembo di sua madre e nascere? Gesù rispose: in verità ti dico che se uno non è nato d'acqua e di spirito non può entrare nel regno di Dio. Quello che è nato dalla carne è carne e quello che è nato dallo spirito è spirito. Non ti meravigliare se ti ho detto: bisogna che nasciate di nuovo. Il vento soffia dove vuole e tu ne odi il rumore, ma non sai né da dove va, né da dove vieni, né dove va. Così è di chiunque è nato dallo spirito. Nicodemo replicò e gli disse: come possono avvenire queste cose? Gesù gli rispose: tu sei maestro di Israele e non sai queste cose? In verità ti dico che noi parliamo di ciò che sappiamo e testimoniamo di ciò che abbiamo visto,
ma voi non ricevete la nostra testimonianza. Se vi ho parlato delle cose terrene e non credete, come crederete se vi parlerò delle cose celesti? Nessuno è salito in cielo, se non colui che è disceso dal cielo, il figlio dell'uomo che è nel cielo. Amen. Che Dio vi benedica. Accomodatevi. Partiremo da una scrittura che mi piacerebbe prendere oggi, questa mattina, per leggere. William Branham dice nell'opuscolo Avvenimenti chiariti dalla profezia, paragrafo 14. William Branham dice: ora la Bibbia è un libro differente da tutti gli altri libri sacri. La Bibbia è un libro differente. Essa è un libro di profezia che predice avvenimenti futuri. Ed essa è pure la rivelazione di Gesù Cristo fin dalla Genesi a Apocalisse. William Branham ti sta dicendo qui che la Bibbia è un libro differente. La Bibbia non è un libro di scuola e la Bibbia non è un libro che possiamo leggere come si legge un romanzo. William Branham ti sta dicendo qui, nel paragrafo 14 dell'opuscolo Avvenimenti chiariti della profezia, Branham dice che la Bibbia è un libro differente da tutti gli altri libri sacri. Ci sono tanti libri sacri sulla terra. I musulmani hanno il Corano, i buddisti hanno il loro libro. Ognuno ha il suo libro, ma la Bibbia è un libro differente. E nella Bibbia potete vedere tante cose che sono successe. Potete vedere Caino che ha ucciso Abele. Questo ha un perché. È un mistero nascosto lì. Potete vedere un serpente che parla a Eva nel giardino dell'Eden. È un mistero. Potete vedere che là Esau voleva uccidere Giacobbe suo fratello. Tutto questo sono dei misteri che Dio ha nascosto nel libro. E tutti questi misteri sono rimasti là per quasi 2000 anni, per tutto il tempo, scusatemi. E poi quando siamo arrivati alla fine della stagione mondiale, cioè quando siamo arrivati alla fine del mondo, allora Dio rivela. Perché ci è stato detto in Apocalisse 10 che c'è un angelo potente che ha messo un piede sulla terra e un piede sul mare e ha gridato come un leone. Notate che Branham ha detto che ogni cosa che è scritto nella Bibbia, Dio l'ha scritto affinché gli occhi unti. Lo potete trovare nel libro delle 7 epoche. Mi sembra pagina 99, che mi piace molto questa scrittura, quando l'ho trovato, dove William Branham dice che tutto quello che è scritto nella testimonianza è scritto affinché gli occhi unti lo possono vedere. Vediamo un po' se riesco a trovare quel passo che mi piace tanto. Paragrafo 99, 7 epoche, Branham dice: ora, sia questo ben chiaro, la scrittura non gioca con le parole. Perché Nicodemo è venuto di notte? Perché non è venuto di giorno? È un perché. Branham dice: ora, sia questo ben chiaro, la scrittura non gioca con le parole. Tutto ciò che è nella testimonianza è lì affinché gli occhi unti lo vedano. Dunque tutto quello che è scritto nel libro è lì affinché gli occhi unti lo vedano. Dunque Branham dice: la Bibbia è un libro differente. La Bibbia che abbiamo è un libro differente da tutti gli altri libri sacri. La Bibbia è un libro differente. Essa è un libro di profezia. È un libro di profezia. Tutto quello che è nella Bibbia è un libro di profezia che predice avvenimenti futuri. Essa è pure la rivelazione di Gesù Cristo fin dalla Genesi all'Apocalisse. Dalla Genesi, dal primo capitolo, fino in Apocalisse 22, è la rivelazione di Gesù Cristo. Tutta la Bibbia rivela una persona ed è Cristo.
È per questo che William Branham dirà, quando voi leggete la Bibbia, anche il punto che è su I, dovete vedere Cristo dentro. Se non trovate Cristo, allora dovete rileggere la Bibbia. Allora noi vediamo che la Bibbia è un libro di profezie, e le profezie che Dio ha messo nel libro, man mano che il tempo si sta sviluppando per andare avanti, le profezie si stanno adempiendo. Ora che siamo arrivati alla conclusione della terra, allora che cosa succede? Succede che Dio deve rivelare tutto il suo piano. Dio deve rivelare perché abbiamo avuto Noè, perché abbiamo avuto Adamo, perché il serpente ha fatto cadere Eva. Tutto questo, William Branham dice che nell'opuscolo Istruzione di Gabriele a Daniele, Branham dirà che tutto questo è rivelato dopo che la Chiesa è rapita. Non è rivelato prima. William Branham, vediamo un po' se ce l'ho qui, perché mi piace ora leggere le cose così almeno le possiamo vedere insieme. Nell'istruzione di Gabriele a Daniele, non so se c'ho l'opuscolo qui, da qualche parte da prenderlo, dove William Branham dice che tutto questo, talvolta le cose avvengono, non è preparato, non c'ho l'opuscolo qui, vediamo un po' se l'avevo preso prima, che tutte queste cose qua sono rivelate dopo che la sposa è rapita. Perché Branham dice dopo che la sposa è rapita, ora egli rivela come la sposa è stata rapita, come è stata sigillata, come è stata salvata. Dunque tutto quello che noi diciamo è che tutto è già, Dio aveva già, ok, non ce l'ho qui. Sicuramente se lo cercate nell'istruzione di Gabriele a Daniele lo troverete. Dunque ogni cosa Dio lo sta rivelando a noi. Allora abbiamo visto che c'è un angelo, il mio soggetto è di parlare oggi della nuova nascita. Perché siamo arrivati, perché nelle epoche la nuova nascita è stata predicata. E ci hanno detto che se una sorella può allungare le gonne, è nata di nuovo. Ci hanno predicato nelle chiese che se un fratello smette di fumare, è nato di nuovo. Ci hanno spiegato nelle chiese che se un fratello compra un carbone e lo dà a una sorella, una vedova, è nata di nuovo. Queste cose qua sono state predicate nelle epoche e ci hanno fatto capire che le nostre buone opere, magari do un bicchiere d'acqua a qualcuno, magari aiuto qualcuno che ha fame, tutte queste cose qua sono state predicate nelle chiese come la nuova nascita. Ma come siamo arrivati alla notte di Laodicea? Perché Nicodemo è venuto di notte. E quando Nicodemo era venuto di notte, e ricordatevi che tutti i misteri devono essere rivelati al tempo in cui non c'è più tempo. Perché l'angelo potente che è sceso, la Bibbia dice che ha messo un piede sul mare, un piede sulla terra. E conoscete il mistero del mare. Perché se voi guardate nel mare c'è una bestia che esce e che parla come una bestia che è spaventevole. Potete trovare in Apocalisse 13 che cosa sta uscendo dal mare. E Gesù doveva vincere la bestia che c'è nel mare. Doveva vincere il sistema romano, il sistema cattolico, il sistema di Roma, la bestia, il dragone. Gesù ha messo un piede sopra di lui. Sapete che il piede nella Bibbia significa la possessione. E ha messo un piede sulla terra. E il mio profeta che mi ha detto che la terra tipifica l'America, dove c'era un animale che somigliava a un agnello. E Branham dirà, era come il vecchio bisonte. Il bisonte è un agnello, parlava come un agnello. L'America è iniziato come un agnello. Poi man mano che l'America andava avanti ha cominciato a parlare come un dragone. Dunque, sappiamo che il dragone è Roma. Dunque tutto il potere di Roma l'ha trasferito in America. In modo che l'America ha cominciato a fare tutto quello che Roma fa. È l'America che ha cominciato e per cui qua abbiamo le denominazioni. L'America è il quartiere generale di tutte le denominazioni.
è qui che nasce il marchio della bestia. È lì che fanno l'organizzazione e tutto. Branham, al tempo di fratello Branham già avevano la Bibbia, tutto è già preparato in America. Vediamo un po' se c'è la citazione qui, dove William Branham parla di quella Bibbia che avevano già scritto. Vediamo, l'avevo letto l'altro giorno, sicuramente questo qua ce l'ho. Ce l'ho qui, l'avevo letto l'altro giorno e l'ho messo qua nei miei appunti, dove William Branham parla della Bibbia che hanno scritto. Già al tempo di fratello Branham avevano già quella Bibbia. Che mi sembra, ok, nell'opuscolo La visione di Patmos, la visione di Patmos, perché abbiamo detto che qui, questo qua ha cominciato a fare tutto come il dragone, ha parlato tutto il potere di Roma è passato in America. È per questo che Trump non può fare gli interessi degli americani stessi, ma sta facendo gli interessi di Roma. Tutto quello che i presidenti americani fanno lo stanno facendo per Roma. È Roma che comanda. E l'abbiamo letto già l'altra volta, che sul trono della Casa Bianca, Jezabel è venuto furtivamente e seduto. L'abbiamo letto nell'opuscolo La religione di Jezabel, dove il trono della Casa Bianca è occupato da Roma, è Roma che dirige. E per questo che Trump non può mai firmare un accordo con Putin, perché sono due mondi diversi, è il dragone, e là c'è, come si chiama, Nebuchadnezzar, e Nebuchadnezzar ha ricevuto una missione di distruggere il dragone. E per questo Branham ha detto è una bomba sul Vaticano e una bomba sull'America. E per questo che l'America dirà, ma facciamo la pace, ma dietro la guerra, chi ha provocato la bestia? Chi ha provocato la Russia, scusatemi? È l'America. Tutto quello che sta facendo l'Ucraina, c'è l'America dietro, stiamo predicando la parola. E William Branham prendeva gli avvenimenti moderni per farli vedere tramite la scrittura. È chiaro? Dunque, l'America è il quartiere generale, dove il dragone tuona, ma lui si nasconde qui. Ma è lui che parla. E quando i presidenti americani, l'amministrazione americana, tutto il sistema americano, quando apre la bocca, è il dragone che parla. Perché quando voi leggete Apocalisse 13, è detto che l'agnello ha cominciato a parlare come un dragone. Sappiamo che il dragone è Roma, è Satana. Dunque Branham ha predicato un messaggio che si chiama l'invasione degli Stati Uniti. L'invasione degli Stati Uniti come? Gli spiriti che sono qui in Francia, perché sapete che la Francia è la prima figlia della Chiesa Cattolica. È la prima figlia della Chiesa Cattolica. Dunque tutti gli spiriti, la prostituzione, gli spiriti malvagi che erano in Francia, quando gli americani sono tornati là dopo la seconda guerra mondiale, si sono portati tutti gli spiriti romani là. È lì che è nato Hollywood, è lì che è nata la prostituzione, è lì che le ragazze hanno cominciato a accorciare le gole. Perché prima, in America, quando si doveva uscire una musica così, si doveva passare per la censura. E quando la censura dice di no, non esce. Ma una volta hanno detto no, facciamolo uscire. E quella donna cantava: oh ragazze, tirate le gonne giù, sopra i ginocchi e sfidate le vostre madri. Quando quella canzone è uscita, hanno aperto la breccia. Chi l'ha pagato? È Roma. Perché Roma ha cominciato a infiltrare qua. E l'America, le chiese, le denominazioni. E per questo che quando lui è sceso, ha messo un piede sul mare e un piede sulla terra. Dunque i due sistemi sono vinti. Perché i piedi significano la possessione. E per quando Ruth
è entrato nel campo di Boaz, dove è andato a coricarsi Ruth. Ruth non è andato a coricare, Naomi lui ha dato il segreto da dove Ruth doveva coricarsi. Ha detto, quando tu vai nel campo, tu scopri i suoi piedi e corica ai suoi piedi. E quando Boaz si è alzata, Boaz si è risvegliato e ha visto Ruth. Ruth era coricata ai piedi di Boaz. E che cosa e Boaz gli ha detto, ma chi è? Ha detto, io sono Ruth, la tua serva, io ti appartengo, tu mi possiedi, perché i piedi sono la possessione. E per questo che è stato detto a Abramo, ovunque tu metterai i tuoi piedi, tu lo possedi. È una promessa. I piedi significano la possessione. E Ruth è andato proprio. Quando lui ha messo i piedi sulla terra, i piedi sul mare, il tuo avversario, quando tu lo vinci, tu metti in piedi sopra di lui. I cattolici proprio fanno un disegno. Se voi siete stati cattolici una volta come me, potete vedere che quando hanno fatto il disegno di Lucifero e che Michele l'ha vinto, hanno messo Lucifero per terra e Michele sopra di lui. Dunque per dire che l'ha vinto. Avete capito? È una bella immagine, non hanno mentito. E Satana è vinto, è sotto i nostri piedi. È sotto i nostri piedi. Dunque, ecco qua. Ecco perché l'America è il sistema, è il ferro, tutto è qui. E con un piede sulla terra o su un piede sul mare. Se volete vedere potete leggere Apocalisse 13. Non abbiamo tempo di leggere. Leggete la Bibbia, è una bella cosa, fratelli. Leggete la Bibbia, sedetevi in famiglia intorno a un tavolo, leggete la Bibbia, farà bene a voi e alle vostre famiglie. E così quando predichiamo la parola vedete che le scritture vanno e vedete l'immagine che viene automaticamente. Dunque un piede sul mare, un piede sulla terra. E qui parlava come un dragone. E tutto nasce qui. Ed è l'America che guida tutto. Voi non so se riesco a trovare video dove il quartiere generale, al tempo, quando hanno eletto Papa Francesco, il capo dei pentecostali, protestanti, tutte le chiese, si sono messi in videoconferenza con Papa Francesco e hanno detto siamo ritornati a casa. C'è il video, se lo trovo potete trovarlo su YouTube, ma se riesco a trovarlo ve lo faccio vedere. E ha detto siamo ritornati a casa e il Papa ha chiesto a loro di pregare per lui e tutti loro hanno inchinato i capi e hanno pregato con il Papa. Da quando in qua? Tutto questo è il sistema qui, tutto nasce di qui. Sono già tornati a casa le figlie prostitute, come si chiama? Atalia, la figlia di Jezabel, è già tornata a casa da sua madre. Dunque, ma Cristo le ha vinti. E quando Cristo ha messo un piede sulla terra, un piede sul mare, che cosa ha fatto? Ha gridato come un leone. E aveva il libro aperto. Dunque, l'unica cosa che consente e il libro aperto è stato dato a Giovanni. Ha detto, prendi il libro, mangialo. Sarà dolce nella tua bocca, ma sarà amaro nelle tue viscere. Perché sono delle dottrine che faranno sì che i fratelli ti odieranno. Non ti aspettare che qualcuno ti ama con quello che predichiamo qui. Perché quando tu verrai a dire che una generazione fa 40 anni, scusatemi se torno sempre lì, perché devo farlo entrare correttamente, perché ci sono tanti lupi in giro che vanno nelle chiese, che portano tutti qua, per dire, oh, siamo fratelli. William Branham dice, noi e i pentecostali non siamo la stessa cosa. No. Ok? Allora, Branham dice, Israele è ritornato nella sua patria in 48, più 40, siamo 88. Branham dice, Gesù doveva venire prima, 88. L'ha detto fratello Branham. Allora, quando il libro fu aperto e l'ha dato a Giovanni, mangialo. Mangia il libro, sarà dolce, sono belle rivelazioni che ti daranno gioia, ma saranno amari perché ti farà perdere tanti e tanti fratelli. Dunque, già al tempo di fratello Branham, come l'America è il quartiere generale, che cosa è successo? La Bibbia l'avevano scritto già.
al tempo di fratello Branham. Nella visione di Patmos, paragrafo 46, a seguito vorrei proprio prendere poco tempo per rispondere a questo. Leggerò il titolo: Iniziata traduzione di un'unica Bibbia da 3 fedi. Washington, 15 ottobre. Studiosi cattolici, protestanti e giudei che operano in gruppo hanno iniziato una nuova traduzione collettiva delle scritture che potrebbe dimostrarsi essere la lunga attesa Bibbia canonica. Dunque la Bibbia è già iniziata già al tempo di fratello. L'hanno già fatto la Bibbia canonica, che metterà d'accordo sia i protestanti, i giudei e tutti, i cattolici, tutti. Poi anche i musulmani si aggiungono a loro, tanto i musulmani non hanno confine, si infilano dopo dove vogliono loro. Ok? Dalle altre cose qui vorrei studiare brevemente prima di fare l'annuncio. In altre parole, vedete proprio esattamente ciò di cui stiamo parlando, proprio esattamente ciò che dice la scrittura che avverrà in questi giorni, che queste cose si uniranno insieme e formeranno un'immagine alla bestia. Esattamente, stiamo provando e stanno operando su ciò, e ora hanno la migliore opportunità di sempre di presentarlo, perché è proprio nelle loro mani, ed ecco proprio la ragione per cui porto questi messaggi profetici, perché penso siano appropriati. Branham già aveva visto la Bibbia e ha detto: devo lasciare questi messaggi profetici affinché quando verranno questi ragazzi giovani possono vedere la cosa chiara e noi siamo sistemati. E per questo vi leggevo nella mia predicazione che avevo dato il titolo Le 2 braccia di spranghe di ferro della regina, della deessa Diana. E quella donna doveva distruggere. Branham ha detto, che cosa aveva detto Branham? Lasciate i vostri pensieri battisti, pentecostali, e venite a Cristo, la parola rivelata. Dunque, la Bibbia già esisteva dal tempo di fratello Branham. Non tutto quello che stiamo vedendo sulla terra oggi non è niente di nuovo per noi che siamo qui. E per questo che non vado a cercare un cattolico, non vado a cercare un protestante o un pentecostale per dire che lo voglio portare, devo andare da lui. No, Branham dice: non siamo noi a andare da loro, ma sono loro a venire da noi. Prima cosa. Seconda cosa, Roboamo non ha fatto un patto con loro per fare amicizia. La parola deve essere predicata e la parola deve portare che cosa? Che ognuno prende la sua strada. Ma veniamo qui. Il mio soggetto, come l'ho detto, è la nuova nascita. E abbiamo visto che durante le epoche ci hanno presentato la nuova nascita come se qualcuno porta un po' di acqua a qualcuno, è nato di nuovo. Se vede un fratello che viene in chiesa ogni mattina, è nato di nuovo. Se vede una sorella che prima era una prostituta e poi ha cominciato ad andare in chiesa, dicono che è nato di nuovo. O vedo qualcuno che prima si è allungato i capelli, è diventata una sorella. Tutto è nato di nuovo, e la nuova nascita è stata predicata così in tutte le epoche. Ma ora che siamo arrivati alla fine, come l'ho detto, Gesù non ha predicato la nuova nascita alla donna samaritana. Gesù la nuova nascita non l'ha presentato a Maria de Magdala, l'ho sempre detto nelle mie prediche. Gesù la nuova nascita non l'ha mai presentata a Zaccheo, no, non l'ha presentato a Zaccheo, ma perché doveva essere presentato proprio a Nicodemo? Perché doveva essere presentato a Nicodemo? Perché doveva essere nella notte, non di giorno? Perché non è stato portato di giorno?
ma di notte. Come mai Nicodemo non è venuto di giorno, ma è venuto di notte? Voglio leggere qui una citazione nell'opuscolo stavolta quando cerco le citazioni non le trovo, ma so che ce l'ho. Nell'opuscolo un segno verace che viene trascurato. L'abbiamo letto una volta questa citazione. Così tante persone confondono la religione e la salvezza. La religione è scibare le vedove. Quando voi fate del bene a qualcuno, gli date un po' d'acqua, a una vedova che è lì, non ha nessuno per comprare il pane, tu gli porti assistenza. Questa è religione. La religione è cibare le vedove e i poveri e così via. Quella è religione. E questo lo fa l'ONU. C'hanno l'organizzazione che si chiama, come si chiama? Organizzazione Mondiale contro la Fame. Lo fa l'ONU. Lo fa Organizzazione per la Salute, affinché tutti siano bene. Tutte. Così tante persone confondono la religione e la salvezza. La religione è scibare le vedove e i poveri, e così via. Quella è religione. La religione, l'essere musulmani è una religione. Ci sono molte religioni. Ecco la religione. E abbiamo allungato le gone. Ho visto tanti fratelli che fumavano la droga, che hanno lasciato la droga e abbiamo detto, oh, sono nati di nuovo. Abbiamo visto tante sorelle che mettevano pantaloni, che hanno tolto pantaloni, sono diventate sorelle, abbiamo detto gloria a Dio, è nato di nuovo. No, questo non è la nuova nascita. Ho visto tante persone che hanno fatto tutto questo, ma non sono nate di nuovo. Perché la nuova nascita non si quantifica nel modo in cui tu ti vesti, perché i zingari hanno sempre le gonne lunghe, ma nessuno ha mai parlato di loro. Una buona ragazza o qualsiasi bambina che è nata in una famiglia normale, ben educata, si vestirà correttamente. Molti dicono, se tu vedi qualcuno che ha l'amore, è nato di nuovo. William Branham dice, la scienza cristiana ha più amore di noi. Dunque questo non è il livello o il filo a piombo, come mi piace dirlo, per riconoscere che qualcuno è nato di nuovo. Non è questo. Paolo ha detto questo, potete dare tutto il vostro, tutto quello che avete, ma questo non è la nuova nascita. Ma Nicodemo, un grande dottore in Israele, per essere fariseo, per essere sadducei in Israele, fanno un'indagine nella vostra famiglia. Nicodemo non ha mai rubato nessuno in vita sua. Nicodemo andava di casa in casa per visitare ogni membro della sua chiesa. Era un buon pastore Nicodemo. Non è uno come me o come noi oggi che talvolta non riusciamo anche a salutare, andare a salutare un fratello di qua o a fare questo di qua a qualcuno. No, Nicodemo era un buon pastore che andava di casa in casa. Era un buon pastore che quando un fratello ha un problema tirava soldi dalle sue tasche e glieli dava. Andava di notte. Quando una mamma non riusciva a partorire, lo chiamavano. È un buon pastore che usciva per andare a visitare tutte quelle famiglie. Faceva bene a tutti. Quando il papà non ha soldi per nutrire i suoi figli, il pastore Nicodemo tirava soldi dalle sue tasche e li dava a loro. Quando il commercio non funzionava, il pastore Nicodemo tirava soldi fuori e lo dava a loro. Ma Gesù viene e guarda tutta quella razza di pastore, ha detto razza di serpente, razza di viperi. E il fratello Branham dice, tra Nicodemo e Gesù chi ha più amore? Chi manifesta più i frutti dello Spirito? William Branham dice, se lo dobbiamo guardare con gli occhi umani, è Nicodemo. Perché Gesù quando viene chiamava i pastori
che facevano tutte queste cose qua per il popolo di Dio, li ha chiamati razza di serpenti. Li ha chiamati Satana. Perché? Perché non è lo scopo del regno di Dio. Questo non è il regno di Dio. Questo non è la nuova nascita. Questo non è niente. Fratello Branham dice, Nicodemo, il clero dell'epoca, hanno detto per aiutare i nostri fratelli, per adempiere correttamente la legge di Mosè, possiamo installare qui, vicino al Tempio, un mercato dove vendono gli agnelli, dove cambiano anche i soldi, per aiutare, per comprare le totole, per comprare le colombe, per fare il sacrificio a Geova Dio. Gesù viene, lui che è Dio, a chi rendono quel sacrificio, che cosa ha fatto? Ha preso tutto, l'ha rovesciato e li ha mandati via tutti. Ha detto, avete fatto della mia casa una casa di ladri. Ma qualcuno dirà, ma che cosa sta facendo questo uomo? Ha chiamato il mio pastore che mi aiuta così tanto. Figlio di serpente? L'ha chiamato figlio del diavolo? Ma è quello là che manifesta così tanto amore verso di noi, che ci viene a visitare ogni giorno, che ci telefona ogni giorno, che passa di casa in casa per vedere come siamo, che viene a pregare per noi quando siamo ammalati, che viene a trovarci all'ospedale. E Gesù, ma Gesù ha guardato Nicodemo, che faceva tutte queste cose qua, e lui ha detto, razza, Nicodemo, tu devi nascere di nuovo. Ma Nicodemo è un pastore, è un predicatore, conosceva tutta la legge di Mosè, conosceva tutta la legge di Mosè. E se voi leggete la vostra Bibbia, nel libro di Luca 10, quando Gesù, la domanda fu fatta a questo uomo, che Gesù è un fariseo, un Nicodemo pure, ha chiesto a Gesù, ma maestro, che cosa devo fare per la vita eterna? E questo Gesù gli ha detto, che cosa è scritto nella legge? Questo qua gli ha recitato la legge, come i bambini recitano l'ABC. È scritto, tu devi amare tuo fratello, è diventato un catechismo. È diventato un catechismo. E il punto fondamentale è stato dimenticato. Ma quando Gesù aveva incontrato la donna samaritana, lì in Samaria, Gesù non ha parlato della nuova nascita, perché Gesù voleva puntare a qualcosa. Perché Gesù, quando ha visto quella donna, ha detto, qui non serve di cambiare vita, non serve di smettere di fare la prostituzione, smettere di fare questo. Gesù che cosa è andato? Gesù è andato direttamente al dunque. Gesù è andato direttamente al dunque e Gesù gli ha detto, guarda donna, dammi un po' d'acqua da bere. E gli dice, ma tu sai che io e te non possiamo avere comunione, vero? Gesù ha detto, sì, lo so, ma qui non è affare di comunione. Tu devi solo darmi l'acqua da bere. E lui dice, ma Gesù, tu lo sai che non posso? Ha detto, sì, ma io ho un'acqua, che sto cercando una citazione che voglio leggervi. E la donna samaritana ha detto, no, ma come farei a attingere l'acqua? Gesù gli ha detto, tu stai prendendo un'acqua che è già piena di vermi. Ma come ti permetti di parlare così, tu giovane ragazzo? Tu sai che quest'acqua qui l'ha bevuta anche Giacobbe, il nostro padre? È lui che ci ha lasciato questa bella dottrina. È lui che ci ha lasciato questa rivelazione. Anche i suoi figli hanno predicato questa rivelazione. Anche tutti Israele predicano questa dottrina e tu mi vieni a dire che questa acqua è piena di vermi, che non è più
non è più al giorno. Gesù ha detto, esatto, io ho un'acqua che è meglio di questo. E l'acqua che ho io, se te lo do, tu non morirai. Oh, dammi di quest'acqua, così io non vengo più qui in questa chiesa. Perché quando voi avete la rivelazione, non siete legati a un sistema, ma siete legati a Dio stesso. Avete un cordone ombelicale che è legato alla divinità e Dio vi nutrisce. William Branham dice, l'aquila si nutrisce di bocca a bocca. L'aquila prende il cibo e lo mette nella bocca, è così che Dio fa con noi. L'aquila prende la carne fresca e lo mette nella bocca dell'aquilotto e l'aquilotto cresce. Ed è l'unico animale che non beve il latte. Tutti gli altri animali prendono il latte, ma l'aquila no, inizia subito con la carne fresca. È per questo che predichiamo la parola. Gesù, quando hanno iniziato, Gesù ha detto, ok, tutto questo qua, vai a chiamare tuo marito. Ma io marito non ne ho. Non ho marito. Sì, so che ne hai avuto 6. E l'ultimo che hai lasciato a casa ora per venire qua, non è neanche tu. Ma vedo che tu sei un profeta. Vedo che tu sei un profeta. E io so che quando il Messia verrà, egli farà tutte queste cose qua. Io lo so, l'ho letto nella Bibbia, che quando il Messia verrà, egli farà le stesse cose che ha fatto là, quando aveva incontrato il nostro padre Abramo, e tu l'hai fatto. E Gesù ha detto, sono io il Messia. Ma Gesù ha fatto lo stesso segno davanti ai farisei, lo chiamano Belzebul. E Branham dice, anche oggi abbiamo avuto lo stesso segno, ma i fratelli aspettano sempre verrà un Messia. Ascoltate che cosa dice il fratello Branham qua, nell'opuscolo Stretta alla porta. Se sono fuori di testa, allora la Bibbia è fuori di testa. Ascoltate il vostro profeta, nell'opuscolo Stretta alla porta, paragrafo 126 a 127. Se sono fuori di testa, allora la Bibbia è fuori nell'insegnamento. Ecco quel che la Bibbia ha detto. Sì, Signore, fate attenzione. Branham dice, se lui Branham è fuori di testa, allora anche la Bibbia è fuori nel suo insegnamento. Gesù dice, perché mi chiamate Belzebul? Voi credeste a Salomone, al suo segno di discernimento. Credeste a suo tempo. La regina di Mezzogiorno venne dagli estremi termini della terra per vedere quel dono, e quando lo vide lo crede. E voi sedete e lo guardate giornalmente e non lo credete. Branham dice, ma voi siete qui, siete seduti a Branham Tabernacolo, ogni giorno vedete il segno del discernimento, giro le spalle, faccio questo, ma voi non credete che il Messia è qui, ma i fratelli stanno aspettando un Gesù che verrà. Un Gesù che verrà. Ma Branham l'ha fatto bene, perché doveva essere così. Perché lo stesso Branham che vi dice che il Messia è qui, vi dirà anche che il Messia verrà. Sapete, a Roma, c'era i romani avevano un dio che si chiama Giano. Lo scrivo, non so se lo pronuncio bene. Si scrive così. Giano. In francese si dice Janus. Se lo cercate su YouTube è una divinità romana. A Roma, in italiano dico, sembra che lo chiamano Giano. Quella divinità, quando i romani l'hanno fatto, è una divinità che ha una testa ma due facce. C'ha occhio qua, bocca qui, c'ha occhio qua e bocca qui. È una sola persona che guarda qua e guarda anche qua. Guarda il passato e guarda anche il futuro. Guarda il passato e guarda anche il futuro. È un mistero. Perché tutto quello che i pagani fanno hanno un perché. L'hanno copiato da qualche parte. Lo stesso Giovanni Battista
che vi ha tirato fuori dall'Antico Testamento è lui che vi progetta nel Nuovo Testamento. Lo stesso fratello Branham dice nel primo sigillo, ha detto allo stesso modo in cui lo spirito di Elia in Giovanni Battista ha chiuso l'Antico Testamento, anche lo spirito di Elia in Malachia 4 chiude anche il Nuovo Testamento e apre un'altra cosa ai sigilli. Dunque vediamo che Branham dice: e voi sedete e lo guardate giornalmente e non ci credete. E la gente non lo crede. La gente aspetta un Messia che verrà. Ok, torniamo al nostro discorso. Nicodemo era venuto di notte. E l'unica vera notte è la notte di Laodicea, la settima epoca della Chiesa. È lì che tutto deve essere fatto. In questo tempo qui è lì che la nuova nascita è predicata correttamente. E voi non riuscirete a capire il linguaggio della nuova nascita finché voi non ricevete le vostre teofanie. Perché Paolo stesso ha detto: io vedo come in uno specchio. Anche Paolo, non voglio usare, lasciamo stare, non voglio dire alcune cose qui per non scandalizzare un po'. Paolo, tutti devono avere le loro teofanie. Ed è la vostra teofania che vi svela il piano di Dio. È in quel momento che voi avete realmente la nuova nascita. È lì che capite il piano della redenzione. Questa è la nuova nascita. La nuova nascita è quando voi riuscite a capire e a vedere il piano della redenzione. A capire che cosa Gesù ha detto a Nicodemo. Gesù gli ha detto qui. Gesù rispose: tu sei maestro di Israele e non sai queste cose? In verità ti dico che noi parliamo di ciò che sappiamo. Quello di cui parliamo lo sappiamo, fratelli. Sappiamo che tu non puoi nascere di nuovo se tu non ricevi la tua teofania. E le teofanie devono venire. Se tu, Branham dice nell'opuscolo Chi è Melchisedec, che se tu la tua teofania è la tua teofania che ti rivela la parola. È per questo che Paolo non ha visto chiaro le cose. A un certo momento Paolo dirà: io vedo come in uno specchio, ma il perfetto verrà ancora. Dunque Paolo non aveva la cosa. E Paolo dirà: noi abbiamo che cosa? Abbiamo la caparra. Paolo non aveva lo Spirito Santo, ha detto abbiamo la caparra. O lo Spirito Santo deve venire alla fine per rivelare tutto il mistero, per rivelare tutto il piano. È lì che voi potete nascere di nuovo davvero. E per questo che quando i pastori, i predicatori devono nascere di nuovo, cioè devono capire il piano della redenzione, devono capire quello che Dio sta facendo, devono capire il linguaggio, perché se voi leggete nel libro di Giovanni, sempre siamo nel libro di Giovanni, qui, se voi andate nel capitolo 2, del versetto 18, che cosa è detto? È detto, i giudei, versetto 18, i giudei presero a dirgli: quale segno miracoloso ci mostri per fare queste cose? Gesù rispose loro: distruggete questo tempio e in 3 giorni io lo farò risorgere. Allora i giudei dissero: 46 anni è durata la costruzione di questo tempio e tu lo farai risorgere in 3 giorni? Ma egli parlava del tempio del suo corpo. Versetto 22. Quando dunque fu risorto dai morti, i suoi discepoli si ricordarono che egli aveva detto questo e credettero alla scrittura e alla parola che Gesù aveva detta. Dunque quando Gesù parlava pure, come i suoi discepoli non erano ancora convertiti, non hanno capito anche il suo linguaggio. Bisogna essere convertito
per capire il regno di Dio. Sapete che un giorno Pietro, Gesù gli ha detto: Pietro, vieni con me. Tu mi rinnegherai 3 volte. Ma quando tu sarai convertito, ma Pietro ha camminato con Gesù per 3 anni e mezzo. Hanno mangiato insieme, hanno pescato insieme, ha visto tutti i miracoli. Pietro è andato a fare miracoli, ha fatto grandi segni, grandi cose. Ma Gesù gli ha detto dopo 3 anni e mezzo: Pietro, quando tu sarai convertito, affermi i tuoi fratelli. Quando è che Pietro ha avuto un briciolo di conversione? Quando il giorno della Pentecoste è stato evento impetuoso. Ecco quello che possiamo chiamare la conversione di Pietro. Ma finché Pietro non è arrivato alla Camera Alta, non era convertito. E quando Pietro, nella Camera Alta, lo Spirito Santo è sceso come un vento impetuoso, è lì che Pietro poteva capire ora tutto il mistero. Ora ha cominciato a sviluppare davanti a tutti il Gesù che voi avete crocifisso, e lui è il Signore, e lui è Dio, e voi dovete fare il battesimo nel nome del Signore Gesù Cristo. E poi è andato nell'Antico Testamento. Pietro, che non sapeva leggere, poteva entrare a prendere Gioele per farlo venire sulla scena, e gli stranieri che sono lì, che sono persone pie, hanno detto: ma che cosa dobbiamo fare per avere la vita eterna? Ma quelle persone erano gente pie, che seguivano la legge di Mosè, ma hanno ascoltato il discorso, la predicazione di un uomo convertito, e hanno detto: allora che cosa dobbiamo fare per avere questa vita eterna? Ma erano uomini pie. La Bibbia dice che erano uomini pie. E la pietà, come Branham l'ha fatto, Branham l'ha detto, l'ha spiegato nella predicazione, la statura di un uomo perfetto. Ha detto: la pietà significa essere come Dio. Ma quegli uomini erano pie, erano come Dio. Ma hanno chiesto a Pietro, dopo la predicazione: che cosa dobbiamo fare allora, Pietro? Allora c'è qualcosa che ci manca? E Pietro ha detto: l'unica cosa che dovete fare ora, abbiamo passato la stagione di Mosè. Non siamo più nella stagione della legge. Non siamo più nella stagione di guardare quello che sta facendo quel fratello, che cosa sta facendo quella sorella. E quale stagione ti trovi te? Che cosa hai? Che cosa hai ricevuto di questo messaggio da quando l'hai creduto? Allora ha detto Pietro: allora che cosa dobbiamo fare? Ravvedetevi e siate battezzati nel nome del Signore Gesù Cristo. Prima cosa, i vostri peccati saranno perdonati e allora avrete il dono dello Spirito Santo. Pietro non ha detto a loro, possiamo rileggere bene le scritture, hanno detto, versetto 38 di Atti capitolo 3. Mi sembra Atti capitolo 2 o 3, non mi ricordo. Leggiamo Atti capitolo 2 dal versetto 37. Dopo che hanno ascoltato la bella predicazione di Pietro, che è andato a prendere tutto il partito della Genesi, dell'Antico Testamento, fino ad arrivare al loro giorno, che cosa hanno detto? Udite queste parole, Atti capitolo 2, 37. Udite queste cose, e si furono compiuti nel cuore e dissero a Pietro e agli altri apostoli. O queste persone che stavano ascoltando Pietro, la Bibbia dice che erano uomini pie. Vediamo un po' se trovo, vediamo un po', voglio leggere. Atti capitolo 2, versetto 5. A Gerusalemme soggiornavano dei giudei, uomini religiosi
di ogni nazione che è sotto il cielo. Quando avvenne quel suono, la folla si raccolse e fu confusa, perché ciascuno li udiva parlare nella propria lingua. Aspetta, non l'ho trovato il versetto. Sì, mi sembra lì. Tanto giudei, proseliti, arabi. Ok, andiamo qui, versetto 37 di Atti capitolo 2. Udite queste cose, essi furono computi nel cuore e dissero a Pietro e agli altri apostoli: fratelli, che dobbiamo fare? E Pietro a loro: ravvedetevi e ciascuno di voi sia battezzato nel nome di Gesù Cristo per il perdono dei vostri peccati e voi riceverete il dono dello Spirito Santo. Pietro non ha detto a loro che riceveranno lo Spirito Santo, ma ha detto il dono. E per questo che venendo più tardi Paolo l'ha chiamato la caparra. Non avevano ancora lo Spirito Santo, perché lo Spirito Santo doveva venire con Malachia 4. E quando viene Malachia 4, è lì che lui ora, perché Gesù ha detto: quando verrà lo Spirito Santo, egli vi rivelerà tutte queste cose. Egli vi porterà nella parola. E Gesù è stato chiaro. Nell'opuscolo Il peccato imperdonabile, William Branham dice: che cosa è il peccato imperdonabile? Non voglio entrare. Gesù ha detto: quando voi sentite la rivelazione per quanto riguarda il battesimo, perché c'era un uomo che è venuto a discutere con fratello Branham, e Branham gli ha detto: ma se te lo faccio vedere nella Bibbia che il battesimo si doveva fare nel nome di Gesù Cristo, tu lo farai? Sì, ma quando la rivelazione ha portato questo davanti a questo uomo, l'ha rigettato. Quando l'ha rigettato, Branham ha detto: vedete, questo è il peccato imperdonabile, perché la cosa ti è stata rivelata e tu l'hai rigettato. Dio non te lo perdonerà. E un'altra cosa, Gesù ha detto: quando lo Spirito Santo verrà, perché un giorno Gesù aveva fatto il discernimento. Quando ha fatto il discernimento, i predicatori dell'epoca l'hanno chiamato Belzebul. E Gesù ha detto a loro: io ve lo perdono. Ma quando verrà lo Spirito Santo e farà le stesse opere che sto facendo ora, se voi lo chiamate Belzebul, non vi sarà perdonato né ora né nei secoli a venire. Quando è che lo Spirito Santo è venuto per fare le stesse opere? Al tempo di fratello Branham, il Messia è venuto di nuovo e ha fatto le stesse opere. Dunque Pietro ha detto a loro: avete il dono dello Spirito Santo. E il dono dello Spirito Santo fa sì che hanno parlato in lingua, hanno avuto delle visioni, hanno avuto tante cose, ma questo non è ancora lo Spirito Santo. No, perché Branham dirà più tardi, che so che è un soggetto molto vasto, che non posso finire in un attimo, hanno detto che Branham dice: Lutero ha aperto la via a Wesley. Wesley ha aperto la via ai pentecostali. E i pentecostali, cioè la giustificazione, ha aperto la via alla santificazione. La santificazione ha aperto la via al battesimo dello Spirito Santo e il battesimo dello Spirito Santo ha aperto la via allo Spirito Santo stesso, cioè Dio stesso che scende. Dio stesso, lo Spirito Santo, quando Egli viene con le nostre teofanie. E quando Egli comincia a parlare, ora ogni fratello può capire ora il vero linguaggio. E per questo che Gesù poteva dire all'epoca: perché non capite il mio linguaggio? Perché non riuscite a capire il mio linguaggio? Perché c'era qualcosa che era nascosto a loro. Ma quando arriviamo al tempo della fine e quando la nuova nascita, perché la prima nascita che abbiamo avuto tramite le chiese è una falsa nascita. Veniamo in chiesa, facciamo il battesimo, abbiamo un pastore, ci sediamo sulla sedia, ci predicano la parola, andiamo a casa,
e allunghiamo le gonne. Questo è una falsa nascita. William Branham dice, è Giobbe che l'ha detto, tutto quello che è nato da donna morirà. Ma dovete nascere da Cristo, la parola. È lì che siete nati di nuovo. Cioè quando avete una comprensione chiara del piano della redenzione. Quando ora capite Dio. Quando ora potete prendere Dio e sviluppare Dio correttamente. Per questo che Paolo dirà, in quel tempo Dio lo conosceremo nella profondità, nella larghezza e avremo anche l'infinità, l'eternità dentro di noi. Dunque, la nuova nascita non è quello che fai fisicamente, no, tu devi capire, perché la donna samaritana, o Zaccheo, o Maria di Magdala, ogni giorno della loro vita, quando erano lì, a Gerusalemme passavano, tutti la chiameranno sempre prostituta. Questo è un ladro, questo è una prostituta, questo è questo. Hanno sempre quella macchia esterna, ma è dentro che Dio guarda. È dentro che Dio guarda. Quando Dio, noi dobbiamo avere un altro occhio. Quando, poi chiudo, c'era un uomo nella Bibbia che si chiama Simeone. Lui è stato detto che tu non morirai prima di aver visto il Messia. E Simeone aspettava quel Messia, finché Simeone è diventato cieco. Tutti i suoi colleghi sono morti, tutti i vecchi della sua generazione sono morti, ma Simeone è sempre lì, non moriva. È arrivato il coronavirus, scusatemi se lo prendo così, il coronavirus del suo tempo. È arrivato tante cose, non è morto Simeone. Quando gli dico, ma vecchio Simeone ha detto, io non morirò finché non avrei visto il Messia. Quando l'avrò visto, io morirò, perché la promessa mi è stata fatta. Ma ecco qui che è diventato vecchio. Ecco che un giorno era seduto a casa sua. Lo Spirito Santo gli dice, alzati, vai nel Tempio. Arriva nel Tempio, è cieco. E appresso c'erano tanti bambini là, perché in Israele si presentano bambini ogni giorno. Non è come oggi, che la gente non vuole più fare figli, ma una volta si fanno figli e portano i bambini sempre al Tempio. Arriva Simeone, è andato direttamente da Maria, ha preso il bambino. Ha detto, i miei occhi hanno visto la tua salvezza. Con quali occhi l'ha visto? Questo qua era già secchio. Perché questo che Paolo dice, dovete guardare con gli occhi delle vostre anime. È l'occhio spirituale. È l'occhio spirituale. E Branham dirà questo occhio qua. Fratelli, come noi non abbiamo ancora visto. Non abbiamo ancora visto. Questo non è ancora avvenuto. Sì, aspetta che con l'occhio fisico lo vedrai. No, devi avere l'occhio spirituale. L'occhio spirituale lo devi fare. Dunque la nuova nascita è stata predicata al tempo della fine. Ed è stato detto a Nicodemo, se tu non nasci di nuovo, tu non puoi vedere ciò e capire il regno di Dio. Tu non puoi capire il regno di Dio. Quando tu riesci a nascere di nuovo, quando tu riesci a vedere la rivelazione dei sigilli, allora tu capirai che il regno di Dio non è una città che scende così, ma tu ti rendi conto che il regno di cui stai parlando, sei te stesso questo regno. Lo leggeremo più tardi nell'opuscolo, la deità di Gesù Cristo. Che Dio vi benedica. Benedetto siai legame che ti unisce in Cristo Gesù, il santo amore, l'amore divino che versa lo Spirito in noi. Sì, Padre, ti ringraziamo per il tuo regno che è dentro di noi,
per quello che tu hai fatto nella nostra vita. Vogliamo ringraziarti per la tua parola, per la rivelazione che tu ci dai ogni giorno, per il vino che tu ti dai ogni giorno della nostra vita. Ed è questo che è la stimolazione della nostra vita, Padre. Aiutaci mentre andiamo avanti. Possa tu benedire i miei fratelli e le sorelle. Mentre ognuno ritornerà nella sua dimora, lascia che il tuo spirito possa guidare e che se c'è un domani possiamo radunarci di nuovo per ascoltare la tua parola nel nome di Gesù Cristo. Amen.